Che cosa hai fatto Fabio? Ho chiamato la mia fidanzata per nome Non ce la faccio a chiamarla con i nomini Fabio tu sei pazzo Fabio Cioè rischi la vita ogni giorno Non si chiamano le fidanzate per nome Posso chiamarla Batuffolo mentre litigo? Non ce la faccio Sì lo facciamo tutti Siamo costretti a fare Mentre litighi? Batuffolo va a panco Non ce la faccio Sì sì Fabio Io la chiamo Mutandina ad esempio Ma perché? Perché se mi sta sulle palle La chiamo Mutandina E lei è contenta Sono sul divano Lei mi arriva di sorpresa La chiamo Hittus Uno per ogni Se urla Se urla con questa voce stridula da donna La chiamo Cotonfiocco Che mi entra dentro le orecchie A parte che mi vergogno Ti vergogno di che cosa? Del nome Del nome Che lei come vorrebbe essere chiamata? Come vuole che la chiami? Tu giurami che non lo dici a nessuno Provo dai Putta Sai i puttini quelli Sono i putti Gli angioletti Putta perché è femmina Quindi lei anziché Sei il mio angioletto Sei la mia Putta Ce la fa a me da chiamarla Anna Unisci il nome ignoro e il nome La chiami Puttanna Puttanna Suona bene però Provo subito Puttanna Oh grazie Puttanna Ciao Puttanna Nessù giù Sei emozionato Pagliare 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 Pagliare